Onorevole, parliamo di quanto successo alla regione siciliana, mi riferisco a questa spaccatura all'interno dei 5 Stelle. Ecco, lei ha vissuto in prima persona, cosa è successo? Io francamente vorrei parlare d'altro. Comunque è successo che una piccola rappresentanza del nostro gruppo parlamentare da un po' di tempo a questa parte, circa un anno e mezzo, ha scelto di sostenere le tesi del governo regionale, sostenendolo con i voti in aula e avallando determinate prese di posizione. Vuoi o non vuoi, col passare del tempo questo tipo di loro atteggiamento ha portato ad una spaccatura che noi abbiamo più volte evidenziato nelle riunioni interne al gruppo. Il gruppo dei 5 ha utilizzato come alibi il fatto che uno di questi sia stato buttato fuori dal Movimento 5 Stelle per le mancate restituzioni, che noi sappiamo bene che è un modo abbastanza semplice per essere espulsi dal movimento e non restituire parte dello stipendio che noi dedichiamo a beni e servizi di pubblica utilità. Anche qui a Porto Empedocle ci stiamo interessando di un quartiere, verrà implementato un parco giochi, ma anche tante altre iniziative. Abbiamo pubblicato un comunicato stampa proprio ieri su quello che abbiamo fatto grazie alle nostre restituzioni. Dicevo, è stato espulso dal movimento, gli altri 4 hanno utilizzato come scudo umano il collega che è stato espulso dal Movimento 5 Stelle per creare un nuovo gruppo parlamentare dentro il palazzo. Ora, il mandato che ci hanno dato i cittadini è stato abbastanza chiaro. I siciliani hanno scelto di essere governati da Musumeci e a noi purtroppo ha relegato un ruolo di opposizione. Questi 5 hanno cambiato le carte in tavola, hanno bypassato quello che era il volere dei siciliani e hanno creato un gruppo all'interno dell'Assemblea regionale siciliana. Questo è quanto. Adesso le chiacchiere stanno a zero perché Musumeci ha una super maggioranza in aula, perché ha bisogno, può anche fare riferimento ai voti di questi 5 fuoriusciti, quindi l'invito che abbiamo fatto noi al Presidente della Regione Musumeci è quello di applicare il suo programma, di venire in aula a e dire quello che è stato fatto finora del suo programma e noi poi ne trarremo le conseguenze. Abbiamo fatto un calcolo, Musumeci ha fatto circa il 10% di quello che era il suo programma, quindi necessariamente noi successivamente all'esposizione di quello che ha fatto Musumeci durante questi quasi 3 anni proporremo la mozione di sfiducia al Presidente della Regione. Onorevole Di Caro, parliamo di questi fondi per il Covid-19 dal 30 aprile, 2 maggio, insomma non è arrivato ancora nulla, tante promesse fatte, lanci, titoli di giornali, ma ancora le aziende, le imprese non hanno ricevuto un euro, come mai? Ovviamente noi l'abbiamo ripetuto più volte in aula, ma anche con diversi comunicati stampa, dicendo che la finanziaria del governo Musumeci, che Musumeci stesso ha chiamato finanziaria di emergenza Covid, era una finanziaria fatta con i soldi del Monopoli. Il tempo ci ha dato ragione, ancora non è stato speso, non è stato impegnato nulla di quella finanziaria. Aveva promesso il governatore 100 milioni per i comuni siciliani, finora ne sono stati soltanto impegnati e spesi 30 milioni, gli altri 70 dei fondi POC difficilmente riusciranno ad essere rimodulati, così come tutti gli altri fondi e stanziamenti promessi con la rimodulazione dei fondi POC. Abbiamo scoperto qualche giorno fa che la Sicilia è l'ultima regione d'Italia a non aver ancora presentato questa benedetta riformulazione o riprogrammazione dei fondi POC. Noi abbiamo un sospetto, il sospetto è quello che alcune rimodulazioni, e lo abbiamo anche detto in precedenza, non siano applicabili così come sono state presentate. Un esempio banale: non puoi andare a finanziare i buoni spesa, che sono sì sacrosanti, con i soldi destinati alle infrastrutture. Quindi c'è stata una grande ipocrisia di fondo che sarà svelata a breve, cioè quando davvero i siciliani capiranno che delle promesse del governo Musumeci in finanziaria non è rimasto praticamente nulla.